Ben ritrovati con l'informazione flash di News Sicilia. Apriamo con una notizia appena battuta dall'ANSA. Il boss mafioso Mattia Messina Denaro è stato arrestato dai carabinieri del ROS dopo 30 anni di latitanza. L'inchiesta ha portato alla cattura del capomafia di Castelvetrano in provincia di Trapani. È stata coordinata dal procuratore di Palermo Maurizio De Lucia e dal procuratore aggiunto Paolo Guido. Ovviamente nel corso delle prossime edizioni flash del nostro telegiornale e sul nostro sito newsicilia.it ulteriori aggiornamenti. Continuiamo col nostro giornale. 4 persone, compreso un ex deputato regionale siciliano, sono state arrestate, poste ai domiciliari dai carabinieri del comando provinciale di Catania nell'ambito di un'inchiesta sulla società degli Interporti Siciliani SPA, azienda a totale partecipazione pubblica. I reati ipotizzati dal GIP nel provvedimento cautelare a vario titolo sono di induzione indebita a dare o promettere utilità, peculato, corruzione. Dall'indagine sono emerse interferenze illecite che il politico avrebbe esercitato sull'allora amministratore unico della società degli Interporti Siciliani per favorire una dipendente dell'azienda. Brucia ancora nel porto di Palermo la nave Superba, dove sabato sera è divampato un incendio innescato probabilmente da uno dei mezzi che si trovavano nel garage. Stremati vigili del fuoco e i militari della Capitaneria di Porto che da 36 ore sono in banchina per cercare di domare le fiamme. Anche i residenti della zona del porto hanno paura per la coltre di fumo nero. Uno studente cinese di 22 anni, iscritto da un anno all'Accademia di Belle Arti di Agrigento, è stato ucciso con una coltellata che gli ha trafitto il cuore. Il cadavere è stato trovato all'interno della camera di un B&B di salita Iacono, nel centro storico della città, dove il giovane era alloggiato. Indagano i carabinieri. E con questa notizia per adesso è tutto. Grazie per averci seguito e arrivederci.